Musica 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 Andiamo su trova partita Vi faccio vedere anche la nuova modalità Trova partita Standard E frenesia E partiamo subito Eccoci ragazzi siamo arrivati online Allora prendiamoci il vector Allora come potete vedere nella lista C'è Velox Inside che sicuramente lo conoscete Molti di voi lo conoscono È un Inside Code Uno dei più bravi forse Anzi uno forse veramente bravo Da quello che mi hanno detto Anche lui viene dalla Sardegna Quindi sicuramente Non so se sta facendo anche lui un video Partiamo subito ragazzi Eccoli lì Cazzo mi stavano per uccidere No cazzo mi hanno siddato Vaffanculo Ragazzi è un pochettino diverso Però mi sto divertendo Beh books Dai cazzo assist Ma da Andiamo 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 Hai visto la coppa e l'erba è bellina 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 Andiamo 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 Ma vaffanculo Che mira di merda Andiamo andamocene via di qui Andiamo andiamo andamocene via di qui Che lagate Che lagate Bello, bella camperata zio Grande, vai così Bello, sta laggando che è una bellezza Zio Ma sta laggando anche a te? Camperato, io sto laggando che è una bellezza Siamo in vantaggio Ma dai, ma porca puttana Non imparte Vai E dai, grande Vai, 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 pronti, pronti, pronti Ma vaffanculo, mi stavo aspettando Grande Sto giocando di merda, ragazzi, sto giocando veramente di merda Non conosco le mappe, quindi non Spaventate, imitatemi il tempo di migliorare un pochettino sulla conoscenza Grande, andiamo, andiamo, andiamo Mia, veramente, è inutile la squadra Però vabbè, zio, stiamo giocando Facilmente ci chiudono Vieni qui, bebooks Ma che cazzo c'è qui? Minca, 13 secondi sto per morire C'ho C4 nel culo Siamo in vantaggio 5 secondi alla detonazione Ma dai, porca puttana Ma l'ho sparato Ma dai Eccolo uno Grande Dai Grande Ma dai Ma da ogni parte sono Io purtroppo non la conosco bene sta mappa Sono dei vermicciato lì, cazzo Li trovi da ogni parte Oh, il cagnolino di bebooks Cosa c'è, il cagnolino dietro? Sì, ho mandato REC Ok, andiamo dall'altra parte Sono dall'altra, mi sa Dai, lancio la granata C'è nessuno Sariamo su Uh, mi son cagato Eh, son bravi gli altri E ovviamente sono più mirati di me Grande Questo vettore è una cosa Fanta Vai, vai, vai Crenesia Adesso mi in culo Mi in culo col C4 Dai, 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 dai Siamo in vantaggio Stiamo vincendo Andiamo, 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 andiamo C'è nessuno, non c'è nessuno Dai Oh Cinque secondi alla detonazione Alla detonazione? Sono nella merda? Sono nella merda? Bam Eh, ovviamente mi dovrei spappolare, ragazzi Ma non mi spappolo Perché sono fatto in carbonio Ultra resistente A qualsiasi tipo di detonazione Nooo, nooo Ma porca puttana Sto facendo schifo, ragazzi Sto facendo veramente schifo Le laggate poi veramente fantastiche Ovviamente avete visto sicuramente Quella iniziale Allucinante Mi stavo muovendo A rallentatore Va bello Io mi lascio La classifica a fianco Eh, boh ragazzi Non è male come gioco Mi sto divertendo Ma dai Ma dai Ma che cazzo Mi hai lanciato Ma che cazzo Mi hai lanciato Un pacco regalo Non è ancora Natale Siamo a novembre Ma che cazzo E vinciamo noi ragazzi E vincano noi I Ah, quelli della federazione Siamo, zio Cane da guardia Guardate, Rex Dovremo farlo su di lui Call of Duty Fanno Call of Duty Versione cane Call of Duty Dogs Mica, ragazzi Peggio che mai 8-12 Non ci avrei mai creduto Ma ho fatto veramente cagare In questa partita Comunque sia ragazzi Questa era un pochettino L'anteprima di Di Call of Duty Spero che vi sia piaciuta Spero che La mia compagnia E quella di Bebo Vi sia piaciuta Anche se purtroppo Non posso fare il doppio La doppia Non posso fare vedere Sia la mia immagine di gioco Che la sua Eh, ragazzi Iscrivetevi Commentate Mettete mi piace Se veramente avete apprezzato il mio video Incomincerò una serie su Ghost Come al solito ragazzi Magari con i miei ospiti I classici ospiti Come Bebo Come Giordini O gli altri E niente ragazzi Da Cura93 Bebo92 È tutto Ci vediamo alla prossima Ciao raga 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 Ciao raga